Per colpa di chi? Per colpa di chi? Hai vissuto nell'ombra, compagni di giochi solo i tuoi demoni. Per anni ti sei celato nel mitreo della tua dispatia, del tuo limbo oscuro e vuoto ti nutrivi. Un giorno poi la porta hai aperto, brandendo un fucile, con ferocia inaudita, il tuo odio è scagliato su creature innocenti. E' questo il tuo esordio alla vita? Tu, dispotico sovrano di fragili vite, tu spietato carnefice, fredde le mani, macchiate di sangue, su di te son puntate le dita. Per colpa di chi? La società non ti ha teso una mano, per colpa di chi l'America versa colpevoli lacrime. Venti volti non avranno più sdentati sorrisi, né baci di mamma. Venti paia di occhietti curiosi non vedranno mai più il sole, né stelle, né luna, né viso di mamma. Venti nasini stropicciati non fiuteranno più fiori, né profumo di mamma. Venti paia di minuscole orecchie non udranno più liete canzoni, né dolci canti di mamma. Venti bocche golose non gusteranno più gelati, né torte di mamma. Venti paia di tenere manine non faranno più girotondi, né carezze alla mamma. Venti creature pure. Mai più doni da Babbo Natale, né regali di mamma. Venti bambini dall'infanzia rubata, venti pargoli non cresceranno mai, venti madri col cuore straziato, venti famiglie percosse. Piangeranno il Natale, venti angeli accenderanno le stelle in paradiso. per colpa di chi?